In memoria di Gennaro Esposito, Armando Fusaro dedica una sua composizione. Leggere le poesie di Gennaro Esposito non è solo godere della musicalità delle rime, ma mettersi in sintonia con il sincero dialogo nell'infinito mondo del sociale. Gennaro, con la barca della sua poesia, ci trasporta e ci fa navigare nel mare della nostra società, spronandoci a remare tutti uniti per non affogare nell'onda tempestosa delle forti contraddizioni del qualunquismo e dell'opportunismo. Le sue composizioni fanno riflettere e pensare che, in fondo, noi uomini siamo tutti uguali ed ognuno ha bisogno dell'altro più dell'aria che respira. Così getta i ponti ed accorcia le distanze fra gli uomini. Gennaro, poeta autentico, vero, con il suo poetare non esorcizza la verità, la mette tutta a nudo, spezzando le catene dell'umana schiavitù e del falso consumismo. Dedico a Gennaro Esposito, a poesia. Gennaro, senza ipocrisia, ha scritto meglio poesie, spezzi e catene da falsità, dicendo sempre la santa verità. E dolce roce con parole semplici e zeccose, mentre apparecchiano cappiello, ci parla del lavaggio del cervello. Parlava tenendo sempre i piedi in terra, senza sfrenarsi a povera cariella. Era che la mano che tu solleva, no che l'urite che sempre t'accusa. Gennaro, partetto con treno all'aldilà, ma sta sempre in mezzo a noi. È presente, futuro, è musica e passione. È un poeta onesto e mai si scorderà una poca luce dentro questa oscurità.